Mi son alzata Mi son vestita e sono uscita sola sola per la strada ho camminato a lungo senza metà finché ho sentito cantare in un bar finché ho sentito cantare in un bar e sono uscita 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 Grazie. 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 Puoi riuscire tutto chiede a lui, ti senti Piero, un uomo vero, tutto è facile, mai potrò sforzarlo, mai. E hai sofferto quanto me, quanta arroganza, tanta ignoranza, poi mi fanno disidere, stai chiedendo come fai. Vuoi chiamare ma non vuoi, guardi la luna sai di trovarmi là, e mandi un bacio ciao, sai, un papà tu qui ce l'hai. E manchi tanto pure a lui, guardo la luna sai di trovarmi là, e mando un bacio ciao, sai, un papà tu qui ce l'hai. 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 Chi ce l'hai. uyorsuni. E' un papà qui ce l'hai. Annettera, non Vous практиu quedar un paese. Ah, chi ce l'hai. Ne ho. Um, non, non, maiasi per le testo che essere tre io ero per le testo m readici,AH, il mio tengo le testo, ah non, maiasile, un pel certainly non cuentere a tutti. Non, non. Ho. E adesso, hai soffviolentate le testo che mi inter ricochia. Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. agli occhi. a tutti. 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 tutti. a tutti. e a tutti. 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 con a tutti. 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 perché a tutti. a tutti. tutti. a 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 tutti. tutti. a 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 tutti.